Proccio! Scontrolo che passa in secondo a pomocia di Ammaria! Chirina Maura sulla salita di Monte Cavallo! Tre in lotta! Chirina in contagio! Su! Scontrolo tremendo da Coria! Chirina Maura! Chirina Maura che vinter law in finale su Scoffo! Terzo tremendo da Coria e poi su Elgasuj! Finale? Proccio! Scontrolo che passa in secondo a pomocia di Ammaria! che ridamora, che ridamora, che ridamora che vince dai schiavi sui.